La musica, sicuramente uno degli ingredienti principali per una festa ben riuscita, e non poteva essere altrimenti per quella dei 150 anni della Filarmonica Colombo, un traguardo che è stato celebrato con un concerto all'Anfiteatro Bindi di Santa Margherita Ligure. Abbiamo proposto un programma impegnativo, musica russa e americana, siamo andati dal Gershwin al Tchaikovsky, e quello che ci sembrava opportuno per una serata di questo genere. Più che come un traguardo, questi 150 anni sono stati visti come una tappa di un percorso più lungo. Il nostro obiettivo è quello di continuare questa tradizione. Ecco, è importante per noi, per l'associazione e per il territorio, crediamo. Quindi ci crediamo e cerchiamo di andare avanti. Le tre parole che hanno scandito la serata sono state musica, sintonia e amicizia. Musica, sintonia e amicizia. Musica perché, come dice il nostro maestro, la musica è una delle poche cose purtroppo che ormai l'umanità riesce a fare insieme, e sintonia perché vivendo la realtà non solo in questi eventi ma anche nella vita di tutti i giorni, partecipiamo alle celebrazioni religiose, quelle istituzionali, quindi siamo presenti sul territorio, e amicizia che si chiude con la musica perché quando si fanno le cose con un obiettivo in comune tutto il resto viene da solo.